Tu hai dichiarato che se avessi avuto una figlia femmina non la faresti mai uscire con uno Stefano De Martino. Non la farei uscire con un uomo in generale, bro. Ah, proprio, quindi sei un papà geloso. Parecchio. Anch'io sono un papà geloso, però l'unica volta che ho fatto un po' un open mind anche con la mia compagna, ho detto vabbè, cerchiamo di non essere più geloso, mi è capitata una roba. Ieri ho un messaggio su WhatsApp, la mia donna mi scrive: amore, ti ricordi quella mia amica con cui abbiamo preso l'aperitivo l'altra sera? La Martina, un pezzo di... Gli faccio, caspita se mi ricordo. Lei, no, perché sai, mi ha fatto una domanda, se per caso volessimo far l'amore in tre, tu cosa ne dici? Io ho detto, guarda, siamo giovani, carpe diem, cioè, cogliamo l'occasione subito. Lei, grazie, ti amo, amore. Per un'ora non la sento, la chiamo, dico, amore, ma come con la tua amica? Guarda, abbiamo appena finito perché il suo uomo è dovuto partire per la Thailandia... Ma che... Cioè, il suo uomo era partito. Io sono geloso di natura, cioè ho una bambina di 13 anni, sono un papà veramente geloso, ma no. Mi ricordo appena nata, l'abbiamo portata al pediatra, la visita, poi fa, adesso se apriamo il pannolino, gli ho detto, non permetti di uno schiavo, t'ammazzo di boia. Mia figlia lo sa, fino a 35 anni sta a casa, tranquilla. Gli ho fatto la discoteca lì, c'è la palla che gira da sola. Il barman sono io. Prego, amore, un mojito alla fragola, prego. 9:15, tutti a letto, basta. Sono geloso anche delle zanzare. Uno giorno la zanzara la punta, l'ho presa, sta zanzara, l'ho legata, gli ho detto, adesso, brutta puttana, mi ridai il sangue di mia figlia, capito? Parliamoci chiaro. No... Senza ipocrisia, è inutile che i papà fanno gli ipocriti, dicono, ma no, ma chiunque verrà da mia figlia sarà ben accetto. No, tutti vogliamo uno che sia figlio unico, in modo che tutta l'eredità vada a questo qui. Che abbia studiato in Inghilterra, che sappia 6-7 lingue, giapponese, uzbeko, bello, perfetto, palestrato. Non è che dopo ti capita che sei a casa e senti il giorno, pronto! Ciao, sono Michele! Fai scendere l'amore mio che la porta a vedere i faraglioni e i sassi di Matera. Oh! Ti dico la verità, non è vero che sono geloso. È giusto che mia figlia, tra 30-40 anni, avrà anche il suo ragazzo. Io, sì, io sarò lì e sarò contento di questa sua cosa. E succede che un giorno mia figlia, siamo fuori a cena io e lei, sa che sono geloso, mi prende la mano, mi guarda e mi dice, papà, però una volta per tutte, dimmelo, come dovrebbe essere...